L'Arena Sferisterio di Macerata ha visto esibirsi sul palco come artisti d'eccezione gli studenti dell'Università di Macerata in un flash mob diretto dal regista Marco Di Stefano. Il progetto, fortemente voluto dal direttore dell'Opera Festival Francesco Micheli in collaborazione con l'Università di Macerata, richiamava con le sue coreografie i gesti e le scene dell'opera lirica, il tutto eseguito sulle musiche del Nabucco e del Trovatore di Verdi, le due opere del compositore italiano proposte quest'anno allo Sferisterio in onore del bicentenario dalla sua nascita. Il problema principale era entusiasmarli, farli star bene, farli rilassare e fargli godere la bellezza di questo spazio, perché il flash mob ha un senso quando si interviene su uno spazio cercando di farlo riscoprire alla città. In questo caso abbiamo aperto lo Sferisterio non tanto alle migliaia e migliaia di spettatori che regolarmente per fortuna affollano lo Sferisterio, ma proprio alla città e anche ai giovani che magari, un po' perché costa tanto, un po' perché è difficile prendere i biglietti, un po' anche perché magari uno a casa non ha avuto tutta questa educazione musicale, non sono così portati a andarci d'amblè. Invece stare in questo posto e capire la bellezza e il fascino di questo posto era uno degli obiettivi del flash mob, aprire quindi lo Sferisterio ancora di più alle nuove generazioni. Gli studenti partecipanti sono stati 300 e tutti si sono detti entusiasti dell'esperienza vissuta. L'esperienza è stata meravigliosa, innanzitutto perché non abbiamo la visione d'insieme, nel senso che stando dall'altra parte ci si rende conto di quanto sia difficile stare nell'organizzazione al di là del palco, quindi non sappiamo in realtà come è venuto, se è venuto bene o no, però è stato bellissimo, innanzitutto perché abbiamo collaborato con delle persone molto molto qualificate e in secondo luogo perché abbiamo fatto un'esperienza universitaria fuori dall'università che non avremmo mai potuto fare altrimenti, e soprattutto qui all'Arena Sferisterio, che è un posto stupendo.